Striccio! Buongiorno ragazze! Ragazzi, oggi siamo rigiornati qui con un nuovissimo video Slime Natale! Sì ragazzi, perché oggi facciamo il video Slime Natalissimo! E infatti si è capito, perché comunque abbiamo il caffello di Natale Io c'ho una brillantina perché lo vete sapere qui nel video, stavo guardando questi cappelli Vabbè, allora... Allora, gli ingredienti sono i soliti, schiuma la barba, colla, crema e acido borico Brillantini, stelle, perché appunto è Natalizio! Abbiamo preso un barattolo intero con le stelline rosse, le stelline argento e le stelline d'oro Sono i glitter, come si chiama, rossi, i glitter argento e i glitter oro! Questi qua! Poi! Ragazzi, quindi iniziamo! Una ciotola, stecchette, acido borico e color... dovrà avvenire glitter rossissimo! Orro rossissimo, vabbè... pieno di glitter perché a me piacciono tantissimo gli glitter! Allora, leviamo un po' questa roba da mezzo... Però non c'entra! Che? Non c'entra! Non c'entra il giallo con Natale! Sì, perché tu metti le cose oro, che fa? È uguale, io metto rosso! No, la metto rossa, argento e cose! Allora, mettiamo un po' di colla! Poco, poco, poco... E a spese esce! Oh mamma, non lo posso scontare! È un pinza! Con me! No! Ma questa scena! Cosa facciamo fare? Basta, dai! Ma non si prende la ciotola! Ma non lo vai! Va bene, basta! Quanta ne vuoi mettere? Tanta! Eh, arrangati! Un altro po' a me perché a te ce n'è di più! Ci credo! La dovevo costringere lì! A posto, basta! Ok! Adesso mettiamo scuba da barba! No! Eh sì! Adesso mettiamo la scuba da barba! Vai! La barba! Altrimenti ho quanto dentro! Io mi scolo con te! Io mi scolo con te! Io mi scolo con te! Wow! Scusa! Senza sempre gli odori delle scuba da barba e io le adoro! Aspetta! Che vuoi fare? No! Io non mi scolo ancora perché poi devo mettere il colorante! Quindi... Ok! Ora ti mette la cruma! Anch'io? No! Mi sono cercata! Vabbè! Non lo chiudere! Noia! Vai! Ora prendiamo la stecca e prendiamo il colore! Wow! Ma non è colorato! Metto più dentro! Vediamo questo da mezzo! Ok! Wow! Bella! Bella! Io ne vado a prendere un bel po' perché... Pure io perché... Essendo la colla bianca dopo non si deve colorare! Ah! I colori abbiamo presi in una cosa e niente! Allora! Coloriamo! Speriamo che viene rosso! A me è giallo! Che viene rosa! Io non lo voglio! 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 Perché... Ecco! Ciao! E' ancora! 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 Devi venire a me giallo! Perché non puoi essere! Vabbè! Ciao! Mi piace! Ma che bellissimo! Cavole! Ora mettiamo l'acido a bordo! No! Che è l'acido a bordo! Aspetta! Io sto ancora a zero! Io posso andare! Scusa! Io ho finito in mezzo! No! No! Non vale! Io ho metto prima i glitter! Vero me lo ho preso già fatto in farmacia! Sì! Quindi se voi non lo trovate già fatto, però me l'ho già fatto! Quindi vi avviso! E' meglio! Aspetta! I glitter! Uuuh! Allora, io metto... A che mi fanno già? Due stelline! Esci! Uh! Due stelline rosse! C'è tanto! Facciamo solo a danni anche i natalizi! Sì, io incomincio ancora a mescolare. Poi mettiamo un po' di argento, di glitter argento, mettiamo poi. Sì, magari non c'entrano niente, ma io li voglio mettere. E quando li metto io? Ok, io non mi pezzo. Io metto solo stelle. Bellissimo, mescoliamo. Rosse. Dopo magari gliele metto altre, non lo so. Dai, va bene, no? No, io non va bene. Io ora inizio ad adentare. Un bicchiere, no? Brava. Mettiamo l'acido borico. O che forse è troppo. Vabbè. Mescoliamo e si già si sta addensando. È bellissimo questo slime. Evviva, si addensa. È finita. È troppo figosa, si sta. Che bello, forse l'ho fatto. Non mi cade lo slime, raga. Non posso farlo? Raga, no, è troppo bello. È la vita, sto slime. Dammi l'acido borico. Eh, sì, aspetta. Non ti arrangi. Oddio, che bello. Allora. È la meraviglia delle meraviglie, sto slime. Cioè, ma è possibile che in un minuto mi faccia lo slime? aspetta. Hashtag facciamo solo danni. Solo danni. Ma veramente. Ma che? Non è vero lo slime. Ma è vero. Ma quando mai ti sta venendo? Lo devi solo mescolare. Guardate. ehi, tutta, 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 tutta un attimo. Che bello. Ma che bello. È pieno di glitter. Ma che bello. Sta colla la duro ragazzi vi giuro l'ultimo video che abbiamo fatto dello slime No, si forse con questa colla, questa qua Cioè erano venuti degli slime favolosi Poi dove la comprai l'altra volta? Non l'ho trovato più E ora è ritrovata e subito l'ho ricomprata ragazzi è bellissimo Che si vede qua no? Ah no è bello E' un sacco di bolle Eh bolle intestate anch'io No ma devi mettere la schiuma non l'acido borico Che figata Guardate ragazzi sta lunga troppo Dammi la schiuma Spam Che bellissimo Tieni però non troppo altrimenti dopo viene un po' furo Ma stai bene Non riesco da venire La mia minghia oggi mi sono fatta male Va amore inizia a mescolare Ma cresce però quando vuole la gomma Va no non fa niente Giulia Ora puoi capire No ragazzi io sono troppo orgogliosa del mio slime Ma puoi capire Quello che vai a fare Ma il colore lasciamo Ma il colore lasciamo Facciamo solo tanti Ragazzi lascia per te che il colore lo volevo rosso perchè vabbè natalizio più rosso più figo Però è venuto un rosa favoloso Ci accontentiamo lo stesso E attenzione C'è no è Bellissimo rosa E' pieno pieno di stelline e glitter Ho visto che scoppietta Ho visto che scoppietta Ho visto che scoppietta Lo amo Tadà La mia minghia è più piena Super Ho fatto male Senti Senti Una volta mi vedono bene Io non faccio male Mi vedono bene Oglia Sti stelline fanno male con le punche Io ho già un'unica in vogliatella Per specificare Ah è bellissimo No raga No però No raga Ho preso pure la mano con sto cotto Quindi Quindi che stiamo dicendo raga No raga c'è Troppo bello raga Guarda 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 Ora io metto Troppo di schiuma Anche io Perché è un po' più appiccicoso A me adesso non è più appiccicoso Oh E' bello Guarda La schiuma da barba è troppo bella ragazzi Perché poi si può un fiato E' bovolosa Prima volta Hashtag Giulia Per fare gli slime No raga Perché ogni video slime Mi viene Allora Una cosa Uno tutto sciolto Cioè Io dico No Quando mi viene Uno slime Anzi Scusa Che faccio Mi metto Così Faccio Così Che Pazza Che sei Giulietta Ma mamma Te ti picchia bella Papi Portami Lo straccio No Mi dovete Portare lo straccio Ma fai così Sero Ma è troppo bello Cioè No E' la vita A straccio Facciamo solo danni Giulia In questo E' magari da anche Io la chiamo Lande Però Questa Lo chiamo Da Margherita E le Si cazza Non la chiamo Margherita Lasci Da cuore Che è la mia vita Tipo Perché io Questa è la vita Lo slime No No ragazzi Però Questo è uno slime Natalizio Però Non è Diciamo Natalizio Perché Si E' natalizio E' pieno di stalline Glitter E ragazzi Si Accontentatevi No Sto giocando Ci accontentiamo Anche noi Perché ci piace Un sacchissimo E' bellissimo E con il glitter E la colla E' bellissimo Quindi E' la notte Di Natale Tutto il mondo Renta Guardare Questo slime Bellissima Glitter A tutto Cavolo No Glitter Bellissimo Hashtag Magia di Natale Hashtag Commentate Hashtag Magia di Natale Stupenda Si Quale Allora Commentate Con l'hashtag Magia di Natale Se Qual è lo slime Che vi piace di più Hashtag Magia di Natale Con l'hashtag Magia di Natale Allora Hashtag Magia di Natale Giulia Hashtag Magia di Natale Marghe Aspettate Devo chiuscire Un attimo Dai Facciamo Si Ora dobbiamo fare L'ASMR Ok Facciamo l'ASMR Facciamo l'ASMR SIN Oh oh C'è qualcuno La stramassola Pampina Ora Un bel pezzo SIN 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 Così Non lo devo dire Come fa La torre Ragazzi Questa colla Fa dei miracoli E' troppo bello Mi piace Wow Bellissimo Wow Bellissimo Wow Vabbè Dai Ora stiamo perdendo troppo tempo Perché lo slime è finito Però comunque vi dico Quindi ragazzi Questo è il video Se vi è piaciuto Lasciate un like Iscrivetevi E commentate Condividete E Lasciate di tutti i colori Tutto quanto Commentate Iscrivetevi Condividete Anzi Lo commentate Asciutate con magia di Natale De Giallo Asciutate con magia di Natale No no dai Non lo so No fate Asciutate con magia di Natale Marghe Asciutate con magia di Natale Giallo Quindi 3 2 1 Go Quindi ragazzi Questo era il video Spero che vi è piaciuto A noi vi è piaciuto Tantissimo Iscrivetevi A Instagram Marghe Giulia Kawaii Trettino Batto Official Su Facebook Marghe Giulia Kawaii Real Sul secondo canale Magic TV Su musical.ly Chioccia La Marghe Giulia Real E sul secondo canale Magic TV Già l'ho detto Su musical.ly Chioccia Se vuoi dare Magia Mi tasto Le cover Di Tantico L'aria Fate su Bum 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 A Marghe Giulia Kawai Punto I Insta Noi vi mandiamo Un bacione Non è Mua Se vi è piaciuto Lasciate like Commentate Iscrivetevi al canale E condividete Se non vi è piaciuto Shhh C'è Noi vi è piaciuto Sì Noi vi è piaciuto